. US Open 2017, Stephens batte Cibulkova, fuori Vodniaki, muguruzza di qualità. . Il folto programma chiama a raccolta le migliori giocatrici del circuito. Particolare attenzione al femminile, dopo le premature di partite di Kerber, Alepe conta. . Maria Sharapova, intorno alla mezzanotte italiana, mette il secondo punto a Flushing Madoffs, coglie le titubanze della Babos e saluta il pubblico in festa. Terzo turno in cassaforte, cresce la candidatura russa. Rientra nel novero delle favorite Sloane e Stephens. . Dopo il successo con la nostra Vinci, in precedenza, per la ragazza della Florida, due semifinali consecutive nei mille di preparazione all'appuntamento slam, doma in 3-7 Dominika Cibulkova, finalista la scorsa settimana a New Haven. . . La Stephens non cade dopo un epilogo negativo nel secondo parziale, anzi trae forza dal suo passaggio a vuoto per chiudere la contesa. Festeggia anche Venus Williams. . Sale di livello venere, controlla la Dodin, 75-64, e a fari spenti prosegue il cammino. Saluta invece un'altra speranza americana. La giovane Bellis batte sull'Aibino, 63-46-75 il punteggio finale. . Due incontri strappano l'attenzione. Equilibrio e qualità, esperienza e talento. La Makarova elimina la Vodniaki, non basta alla danese il prolungamento del secondo. La Kuznetsova replica l'avvio debordante della Vondruzova, 46-64-76-2. . Successo pesante di Petra Kvitova, un'iniezione di fiducia dopo una campagna di avvicinamento non certo esaltante. Lascia tre giochi alla corne, ritrovata. . La Suarez ha la meglio con la Lucic. Due giocatrici in affanno da alcuni misi, la Spagnola emerge in tre set, 46-76-4-62. . Sigillo perentorio della Goerges, 62-61 alla Zeng, la Radvanska sorvola la Martic, 64-76-3. . Dopo la sospensione per Pioggia, la Svitolina inciampa con la Signakova, tie break avverso nel secondo, poi si riprende e firma il match al terzo. . La Gavrilova sfrutta l'accoppiamento favorevole con la Kik, 62-61, la Muguruza cancella la Duan, 64-60. Infine, da segnalare la W della Vandevege con la Rysche, 26-63-64. .